attualmente ricoverati, cioè se andiamo a contare quelli che stanno occupando i letti, sono per il 73% non vaccinati e per il 27% vaccinati, quindi 17 sono vaccinati. Allora, però, se noi le prendiamo così, sembra che ci sia un'ampia diffusione dei ricoveri per coronavirus in terapia intensiva tra i vaccinati. Ma in realtà, se tutta la popolazione fosse vaccinata, noi avremmo un 100% di vaccinati ricoverati. Questo è evidente. E allora quindi il riferimento va fatto alla popolazione di riferimento. Se noi prendiamo il popolo dei vaccinati, che oggi arriva a 3 milioni e 800 mila circa, poi una cifra variabile. Comunque, di questi 3 milioni e 800 mila, se andiamo a vedere quanti ricoveri escono da questo vaccino, troviamo che si è ricoverato nella prima settimana di novembre un paziente ogni milione di abitanti. Ok? Se prendiamo in considerazione l'altra popolazione, cioè gli 800.000 non vaccinati, scopriamo che da questi sono usciti 23 ricoveri e che quindi la loro incidenza è di 27 casi per milione di abitanti. Questa è la lettura che dimostra anche come il vaccino sta proteggendo prima i pazienti ovviamente, ma anche le terapie intensive. Se noi fossimo nella condizione di tutti non vaccinati, con un'incidenza di questo tipo, vorrebbe dire per ogni settimana 130 ricoveri in terapia intensiva. Vorrebbe dire che noi oggi saremo nella stessa identica situazione che avevamo durante la terza ondata con 400 persone all'interno della terapia intensiva. Quindi la lettura non deve essere che percentuale ci sono di ricoverati vaccinati, ma qual è l'incidenza dei ricoveri nei vaccinati. Questo è l'unico dato che ci dice cosa sta succedendo, che fotografa correttamente la situazione. Gli altri sono dati fuorvianti. Poi se andiamo a vedere i numeri assoluti, negli ultimi 6 mesi abbiamo ricoverato 68 vaccinati e 442 non vaccinati, sono morti 84 non vaccinati e 17 vaccinati, ma se poi andiamo a scorporarli per età, andiamo a vedere che ovviamente la mortalità è maggiore nelle fasce più anziane, ma andremo a vedere che i vaccinati che sono deceduti appartengono alla fascia degli anziani, dei grandi anziani e di quelli già affetti da altre patologie. Abbiamo già parlato, quelli che hanno avuto un trapianto, quelli che fanno patologie, che hanno neoplasie, che fanno terapie immunosoppressive, e andiamo a scoprire che nella fascia tra 60 e 69 è morto un solo paziente con Covid, contro 27, scusate, un solo paziente vaccinato contro 27 non vaccinati, che nella fascia dei cinquantenni sono morti 2 vaccinati con patologie pregresse e 14 non vaccinati, che sotto i 50 anni sono morti 5 non vaccinati e nessun vaccinato. La mortalità complessiva è del 23%, che sembra bassa, ma vuol dire quasi 1 su 4. Quindi vuol dire che 1 su 4 dei non vaccinati muore.